Alleluia. Nel cielo ci sarà un grande coro, però sicuramente non canterò in quel coro. Alleluia. Ma tutti noi possiamo cantare a Dio, non con la intonazione che è giusta. Alleluia. Gloria a Dio. Però c'è una cosa che tutti noi possiamo dire: alleluia, gloria a Dio. Alleluia, gloria a Gesù Cristo, alleluia. Perché anche questo è un cantico, un'adorazione. La fede è una sostanza. Quale sostanza è formata l'acqua? Ecco, ossigeno. Ecco. E per formare l'acqua, vero o no? Se c'è di più, mi sa, non so se è di più idrogenio, cosa succede? Allora, c'è una traduzione che sono andata a conferirla nell'originale, la sostanza, la fede è sostanza, quindi sostanza di che cosa? Della cosa che tu devi avere. Sostanza, la fede è sostanza, cioè per fare, per esempio, adesso parlo di altre cose, per esempio tu devi fare una parete, no? Ti serve il rapone, serve l'acqua, calce, ti serve la sabbia e devi mescolare queste cose per fare un muro. E dopo c'è logico l'esperienza della persona che fa il muro, perché la stessa cosa, se tutti noi ti mettiamo a fare i muratori, ce la faremo con l'esperienza. È vero o no? Se ti impegniamo, la stessa cosa è la fede. Se tu non ti impegni, perché lì c'è scritto in questo capitolo, che è il capitolo per l'eccellenza della fede, è Ebrei capitolo 11, che lì non c'è scritto Dio l'ha fatto per fede. Dì alla persona che è a fianco a te: per fede. Che cosa? Per fede, Fernando, che cosa per te? Per fede, Fernando costruì questa chiesa. Per fede, che cosa, Giuliana, per te? Per fede Giuliana è venuta in Italia. Te, Pablo, per fede tu hai avuto quella casa nel giorno che Giuliana arrivò in Italia. Per fede, per fede. Quindi è per fede. Noi abbiamo in noi siamo anima, noi siamo spirito, anima e corpo. Noi diciamo il contrario, noi siamo corpo, anima e spirito. Ma nella Bibbia c'è scritto noi siamo spirito, anima e corpo, perché lo spirito non morirà mai, vero o no? E il nostro uomo spirituale, quell'uomo nascosto, è lui che libera questo potere, che alcune persone chiamano energia, altri chiamano non so che cosa, altri chiamano subconscienti. Ma il nostro uomo spirituale, quando va alimentato, e Dio ha creato delle leggi spirituali che qualunque persona può toccare quelle leggi spirituali. Noi cristiani, noi viviamo nei ciechi, no? Noi pensiamo che nella macumba non ci sono miracoli, là ci sono, perché loro vanno a cercare Satana. Noi pensiamo che non so dove non c'è, certo che c'è. Sai perché? Perché loro attivano l'uomo spirituale loro e hanno quello che vogliono. Però, perché Gesù insegnò noi a pregare nel nome di chi? Nel nome di? Perché c'è un indirizzo. Io prego nel nome di? La mia fede è nel nome di? La fede dell'altro ottiene miracolo, ma nel nome di chi è? Non lo so. Io so che Gesù ha insegnato noi a pregare nel suo. La mia fede è nel nome di Gesù. Quindi possiamo negare che ci sono persone del mondo che ottengono 1000 volte, 1 trilione di volte di più di noi, sai perché? Perché la fede è una legge spirituale attiva per qualsiasi persona che vuole. Però nel nome di chi? Nel nome di chi?
Quando Gesù insegnò svariate volte nel mio nome, perché l'importanza del mio nome, nel mio nome, al Padre nel mio nome, al Padre nel mio nome, al Padre nel mio nome. E tante volte noi non pensiamo, le persone a volte mi dicono, pastore, ma io conosco quella persona che ha tanta fede. Ma nel nome di chi quella persona ha tanta fede? In che cosa quella persona ha tanta fede? E è vero che ha fede, non sto negando che non ha, certo che ha. Io ho già visto persone negare, no, certo che c'è miracoli là, certo che ci sono molto di più a volte di che da noi. Perché loro si impegnano nel nome di altri e noi nel nome di Gesù Cristo, anche noi dobbiamo ottenere le cose che Lui ha preparato per noi. Quindi la fede che cos'è? La fede è certezza. Allora, se io sto pregando per una cosa, però succede un'altra cosa, quello non viene a me, cioè sto pregando. Arriva un punto che tutto si ferma e l'unica cosa che so fare è dire ho perso, comincio a piangere, ho perso e non... Questo è fede? Questa è certezza? Quella cosa che tu stai chiedendo è l'unica cosa che esiste sulla faccia della terra o ci sono altri che tu puoi ottenere per fede? Altri. E quindi quando una persona capisce questo, quando una persona intende questo, quando una persona azzecca, la fede è che cosa? La fede non ti dà margine per sbagliare su questo, di avere... la fede è sicurezza, certezza di cose che sperano, dimostrazioni di realtà che non è certezza, dimostrazione di cose di realtà che non si vedi con questi occhi, ma tu ce l'hai qua. Tu sai che sarà così, tu sai che tu avrai quella casa, tu sai che la tua vita spirituale sarà diversa, tu sai che la tua famiglia cambierà. Tu sai che tuo figlio sarà salvo. Amen? Tu sai che è dimostrazione di realtà. Come si dimostra questa realtà? Io e Fernanda abbiamo avuto tante esperienze su questo ambito di dimostrazione. Quando una cosa non andava, noi cominciavamo a parlare di quella cosa come se ci fosse già nostra, come se fosse nostra, ti appartiene. E questa è una e anche tu devi vedere quella cosa dentro te, non devi perderla di vista. Anche se succedono delle cose che pensa che tu l'hai perso quella cosa. Noi dobbiamo realizzare le cose per fede e tante persone ancora stanno pregando così, oh Dio fa per me, oh Dio fa per me, oh Dio fa per me. Se tu leggi Marco, ci sono persone che mi dicono, pastore, quando arriverò nel cielo farò tante di quelle domande a Gesù. Io non ho domande da fare a Gesù su questo ambito, no, magari su altre cose, magari come è iniziato tutto, quella lì è una domanda che vorrei fare, ma su, per esempio, perché tante preghiere non sono risposte? Perché non c'è una fede attiva. La mancanza, se Dio dice una cosa, la mancanza se l'uomo non ottiene quello che lui ha detto, è nell'uomo o in Dio? È nell'uomo. Dio non manca, Dio non fallisce, Dio non può fallire. Perché guarda qua, la fede è, quindi diciamo che tu hai una fede così, certezza, sicurezza, tu sai che è così. Succede qualsiasi cosa, tu sei lì inabalabile, sei lì in piedi, tu non vai a destra neanche a sinistra, questa è fede, perché se tu vai a sinistra già non è fede, torna indietro non è fede, vai avanti non è fede. La fede è certezza, non ha importanza quello che succede, io credo, questo è fede. Andiamo a vedere gli esempi di fede che c'è. Manu, il prossimo versetto che ti ho mandato. I 6. Ora, senza fede è
impossibile piacergli, poiché chi si accosta a Dio deve credere che Egli è. Che cosa? Egli è che cosa? Egli è guaritore, Egli è amorevole, Egli è buono, Egli è nostro Padre. Egli è che cosa per te? Cosa è che tu hai bisogno oggi? Egli è che cosa per te? Egli è. Il che ricompensa tutti quelli che lo cercano. Quindi una cosa, quando tu preghi, tu devi avere certezza e sicurezza di a chi stai pregando, a chi stai pregando, a chi ti stai rivolgendo, nel nome di Gesù, nel suo nome, perché è nel suo nome che c'è potere. Per quello lui ha detto, perché se no lui avrebbe detto pregate, ma lui ha detto al Padre nel mio nome, al Padre nel mio nome, perché quella preghiera va a chi? Al Padre nel nome di Gesù. Ma se io sto pregando un'altra cosa? Vai Manu, prossimo versetto. Per fede, guarda, qui cominciano gli esempi. Abramo, quando fu chiamato, obbedì e per andarsene in un luogo che egli doveva ricevere in eredità, e partì senza sapere dove andava. Guarda, com'è che Abramo ha fatto questo? Per fede. Lui andò in un luogo che Dio aveva promesso a lui. E tu per fede cosa stai facendo? È per fede. Come tu domani metterai in pratica questa parola? Per fede. Pablo ha venduto un calciatore da 2 milioni. Per fede. Per fede Massimo ha concluso l'anno con quello che lui ha determinato nell'inizio dell'anno. È per fede. Però questo non è perché tu guardi oggi e dici però io la mia fede è poca. No, tu devi guardare e dire migliorerò nella fede. Io migliorerò. Non è perché tu torni indietro e si è così per fede, perché quando noi agiamo con fede, quando la nostra azione è in fede, per fede, noi otteniamo le cose. Quando noi stavamo per prendere questo locale, io lavoravo qui a fianco, lì nelle poste. Io passavo qui tutti i giorni, facevo un giro. Per 3 mesi noi abbiamo lavorato per prendere questo locale, vero Alessandro? Un giorno era una cosa, un giorno era l'altra, un giorno era l'altra cosa. Ecco, io facevo così, passavo qui, mi fermavo magari alcune volte 1 minuto, alcune volte non mi fermavo e dichiaravo questo posto è nostro, questo posto è nostro. Potevamo ricevere qualsiasi notizia, questo posto è nostro, questo posto ti appartiene, qui è la nostra chiesa, grazie a Gesù, grazie Signore perché questo posto è nostro. Per 3 mesi l'ho fatto. A volte non avevo il tempo di fermarmi, io solo passavo, ma io passavo da lunedì a venerdì qui e dichiaravo questo posto è nostro, da settembre a dicembre quando abbiamo fatto il contratto, Fernando. E pregavamo, non avevamo soldi, non avevamo niente, avevamo che cosa? Per fede noi abbiamo preso questo posto. Noi non avevamo soldi, non avevamo persone che lavoravano con busta paga. Chi di quell'epoca qui sa di questo, che Alessandro, Senilda, Pablo, Emanuele, sanno di Pedro, Fernando, sanno che in quel periodo noi non avevamo soldi. Noi abbiamo preso questo posto per fede. Non avevamo per tirare su una mattonella. Ma noi per fede, perché il Signore ha parlato al nostro cuore, noi per fede abbiamo cominciato a mettere i piedi nell'acqua, perché quando tu metti i piedi nel Giordano l'acqua si apre, se tu non metti non farà mai, non succederà. E allora per fede Abramo, quando fu chiamato, obbedì, perché Abramo poteva dire Signore ma abbandono la mia famiglia, lascio tutto qua. Ma no, sto qua e ti servo qua. Che stranezza questa cosa di chiamarmi per andare lontano dalla mia famiglia, dove faccio le feste, dove vedo tutti, dove mi raduno. No, ma cosa lui ha fatto? Obbedì e andò.
Vai, mano, próximo. Per fede soggiornò nella terra promessa come in terra straniera, abitando in tende come Isacco e Giacobbe, eredi con lui della stessa promessa. Quindi Abramo che cosa ha fatto? Calpestò la terra, camminava sulla terra, perché questa, e ancora oggi quella terra appartiene a Abramo, ancora oggi. Pensate a questo. Tutti dicono che Israele non appartiene a Israele. Pensate quanti anni Israele appartiene a Israele. Quella terra appartiene a loro. E lui per che cosa? Per fede, perché Dio ha dato a lui un comando. Perché aspettava la città che ha le vere fondamenta e il cui architetto e costruttore è Dio. Alleluia. Prossimo mano. Per fede anche Sara, benché fuori di età, ricevette forza di concepire perché ritenne fedele colui che aveva fatto la promessa. Com'è che Sara ha concepito? Per fede. E come si mette in pratica questa fede? Pregando, digiunando, adorando. Quando succede una cosa, tu continui ad adorare, tu continui a cantare, non devi abbatterti. Io questa settimana scorsa o 2 settimane fa sono andata a guardare una cucina, mi piaceva tantissimo, costava poco e era proprio come desideravo, perché era in legno, tutta in legno, perfetta. Allora mi sono messa d'accordo con quello, il giorno 30 vado a ritirare la cucina, lui sì, ti do la mia parola, bene, ok, dai. Mercoledì, prima del culto, lui mi scrive, mi blocca, ho venduto la cucina. Nel momento cosa che ti viene? La cucina era perfetta, era la misura che avevo, cioè proprio la misura della mia cucina. Prima ti viene tutti i sentimenti, no? Però io ho cominciato, io posso ogni cosa in Cristo Gesù che mi fortifica, Dio mi dà la forza. Poi ho continuato a dire, tutte le cose collaborano al bene di coloro che amano Dio, sono state chiamate secondo un proposito. Io ho continuato a dichiarare parola di che cosa? Fede. Alla cucina che sta per arrivare per me è molto meglio di questo che non è arrivata. È molto meglio. Alleluia. Perché? Potevo abbattermi perché lo desideravo tanto quella cucina, perché era in legno, era perfetta, era la misura. Ma io ho deciso di fare una cosa, seguire quello che dice la parola, non abbattermi. Non devo abbattermi. Perché per fede io avrò una cucina migliore che quella. Amen? Per fede. Non ho potuto neanche dare una risposta a lui perché lui subito mi ha bloccato. Mi ha dato un messaggio, ma anche io non avrei risposto nulla di sgradevole, assolutamente no, perché è un diritto suo di fare questa cosa. Però quando una persona ti dà la parola, dice no, mi fido, ti do la mia parola. Bene. Però io vi dico una cosa, quando noi stiamo pregando per una cosa, quando succede una cosa, se stai pregando per una malattia, se stai pregando per la tua situazione finanziaria e c'è qualcosa che non va, tu non devi, vedi, sono preoccupato perché c'è la crisi. No, tu devi ricordare, io prima di tutto, grazie a Dio, non appartengo a questo mondo, io sono di un altro mondo. Io vivo nel regno di Dio. Tu devi avere parole che devono mettere fuoco alla tua fede. Amen? Invece quando una persona non riceve quello che sta pregando e prima fa un pianto di 10 ore, sta male tutta la giornata, sta male di 3 mesi, ma io ti consiglio, se tu fino ad oggi sei stato così, quando succederà una cosa, un no, e tu stai lottando per qualcosa, altro no, poi un altro, tu continui a pregare, tu continui a credere, tu continui lì, fermo. Io sto pregando per una persona, no? E tutte le volte che vedo quella persona, non tutte le volte, ma mi dà tante di quelle bastonate, tu sai che io non credo, tu sai che non è così. Però io cosa faccio? Io continuo a camminare e guardare, tu sei salvo, tu sei salvo, tu sei salvo, tu sei libero.
Perché io non mi fido di quelle parole, io mi fido di che cosa? Della promessa di Dio. Per fede io vedrò quella persona qui, per fede. Ma se io dovessi guardare le sue parole, dovrei nascondermi sotto il letto. Talmente pesanti sono. Però io non mi fido delle sue parole, perché sono parole per provocarmi. E io ho già capito questo. Quindi il mondo spirituale ti provocherà, perché noi stiamo giocando una partita. Quando voi capirete che noi stiamo giocando una partita contro Satana, perché lui, tutto ciò che tu desideri, lui entrerà di mezzo perché tu non ricevi quella cosa. Tutto. Se è stata una promessa di Dio, se è stato qualsiasi cosa, lui lotterà finché tu non ottenga quella cosa. Manderà delle persone, manderà leggi, ma tu che cosa fai? Tu rimani in piedi. Io credo. Questa è la postura di chi crede. Noi quando stavamo cercando casa anche, sai quante case noi abbiamo visto? E Fernando diceva, no, non è questa la casa che Dio ha preparato per me. Non è questa la casa, non è questa. Quando noi abbiamo visto la casa nostra, abbiamo, questa è la casa. Però noi già pregavamo già da 2 anni, quindi lui non ha potuto neanche mettere i bastoni sulle ruote, sai perché? Perché noi già avevamo pregato preventivamente. E anche questa è una buona cosa, pregare preventivamente per una cosa. Non aspettare che tu devi comprare la casa, comincia già a pregare. Comincia già, la mia casa avrà 3 camere, avrà una sala grande, la mia casa avrà un giardino, la mia casa sarà così. Non adesso compro la casa, adesso comincia a pregare. Prega già. Amen? E Fernando diceva, io voglio una casa dove ci sia uno spazio grosso, perché voglio un giardino, voglio un orto, voglio la gallina, voglio la piscina, voglio... No, la piscina no, ma la faremo lo stesso. E l'abbiamo. Alleluia. Dio ti ha dato anche oltre. Chi è andato a casa nostra sa che Dio ti ha dato oltre quello che abbiamo chiesto a Lui. Ma perché tutte le volte che succedeva una cosa cattiva, una cosa che non andava bene, noi rimanevamo non delusi, non tristi, non abbattuti, ma in piedi. In piedi, Dio arriverà alla casa giusta, ci sarà la casa giusta, amen? Vai Manu, il prossimo. Perciò da una sola persona già svigorita è nata una discendenza numerosa. È nato o non è nata, ragazzi? Noi possiamo negare oggi il popolo di Israele? Noi possiamo negare? È nata una discendenza numerosa da uno sterile, perché lui non guardò il suo corpo. Lui guardò che cosa? La promessa. Lui per fede, come la sabbia lungo la riva del mare, che non si può contare. Prossimo, Manu. Ma ora ne desiderano una migliore. No, vai prossimo, Manu, perché questo qua, se pensa che ho sbagliato in mettere questo qua. Per fede Isacco benedisse, mi piace tanto questa parola qua. Per fede Isacco benedisse i suoi 2 figli. Voi sapete che Isacco era cieco e lui chiamò suo figlio Esaù per benedirlo, per dare tutta la sua eredità a lui. Però Dio aveva detto a sua moglie, che è Rebecca, che chi sarebbe benedetto sarebbe chi? Giacobbe. E quest'uomo chiamò i suoi figli. Se voi andate a guardare questo in Genesi, è bellissimo la benedizione che lui dà a Giacobbe, pensando che sta benedendo Esaù. Parla delle parole, lui parla, tu mangerai questo, tu avrai questo, da te discenderanno nazioni. Pensa a questo. Se tu guardi tuo figlio e dici quel bambino, mamma mia che bambino, noi in brasiliano, in portoghese diciamo che bambino lerdo, che bambino lumaco, che bambino non so che cosa. Invece noi dobbiamo dichiarare le migliori parole per i nostri figli. Che bambino intelligente, questo bambino darà tanto lavoro a Satana. Amen?
Mi ricordo la storia di una donna di Dio che aveva un figlio che era il terrore della chiesa e tutti dicevano mamma mia che bambino, e lei diceva lui farà Satana lavorare tanto, vuol dire sai che cosa? Che lui sarà così un uomo di Dio così potente, ma nessuno vedeva questo perché lui era un terribile. Lui diventò un leader di giovani, di più di 3.000 giovani. Sai perché? Perché lei non credeva a quello che vedeva, ma lei dichiarava mio figlio farà un strage nell'inferno. Amen? E è questo che tu devi dichiarare. Tu non devi dichiarare quello che tu vedi. Tu devi dire mio figlio è lento, mio figlio è questo, mio figlio è quello. No, tu devi dichiarare quello che credi, quello che Dio ha scritto una storia per tuo figlio. Quale sarebbe la storia? Una storia di disastro? Una storia di fallimento? Una storia di incapacità? O una storia di vittorie? Comportandoti così, io avrei 1500 motivi per dire queste cose a uno dei miei figli. Però io dico sempre tu sarai il migliore. Tu sei gentile, tu sei amorevole, tu cammini nell'amore, tu respiri amore, tu fai tutto con l'amore. Sai perché? Perché io non sto guardando l'opera che l'avversario cerca di fare in lui, io sto guardando che cosa? L'opera che Dio fa in lui. E questo è per fede. E se tu esci da qua oggi, domani tu sai che tu stai, vorrei tanto cambiare lavoro. Allora tu cominci, il mio lavoro sarà così. Tutti i giorni tu dichiari questo, nel nome di Gesù il mio lavoro. Poi arriva uno e ti dirà, ma guarda che questo lavoro qua è difficile. Allora tu gli rispondi, per te, per me no, che io ho fede. Io credo. A me mi piace sempre dare queste risposte a queste persone negative. Io mi ricordo anche una volta che ero in un matrimonio, c'era là un avvocato, tutto. E allora lui si è seduto nel mio tavolo e cominciò a parlare. No? Allora lui ha detto, che cosa fanno i tuoi figli? E io ho detto, tutte e due fanno finanza e marketing. Uno studia al SRAV, l'altro al Lunardi. E lui ha detto, uno di loro vuole fare giurisprudenza. E lui mi ha detto, cominciate a raccontarmi di quelle storie brutte. Sai che ho un amico che lui ha un ufficio qui, è molto conosciuto, sua figlia è un avvocato, mai riuscita a avere un lavoro così, perché... Allora ho sentito lui parlare tutte le cose che lui voleva dire del commercialista, dell'amministrazione. Poi ho detto a lui, però c'è una cosa. Sai che cosa? Nel forno che sono formati i miei figli non sono formati quelli del mondo. E se io avessi concordato con lui? Se avessi concordato nel forno che c'è la formazione dei nostri figli per fede. Se avessi concordato con lui, se avessi, qua in Italia è così, stranieri prendono i peggiori lavori al mondo, gli stranieri faranno solo quello. Figurati, perché poi essendo straniero, no, lui, i tuoi figli, però per che cosa? Fede. Per fede. Io non ho perso l'occasione di aprire la bocca e dichiarare una parola di vita. Nel forno che ha formato i miei figli, non sono i forni che formano quelli là. I miei figli escono da un altro, perché lui ha detto che si sfornano milioni di avvocati tutti gli anni. Ma io ho detto a lui, no, il forno del mio figlio è diverso. Alleluia. E tu devi avere, anche se tu non hai coraggio di dire, tu dire a te stesso, nel forno che ha formato il mio figlio è diverso. Magari tu non hai coraggio di dire, ma dillo a te stesso. Credi tu, non credere a quelle parole, non credere a quelle parole. Per fede Isacco benedisse Giacobbe. Vi consiglio di andare lì a leggere la benedizione che lui ha dato ai suoi 2 figli. Su cose che cosa? Future. Se noi andiamo a guardare tutto ciò che lui benedisse è stato così. Poi l'altra benedizione che mi piace tantissimo, vai Manu, la prossima, che è quella che ha dato Giacobbe. Per fede Giacobbe, quando stava per morire, chiamò le 12 tribù, i 12 figli, e benedisse loro professionalmente.
Uno diventerebbe quello che avrebbe fatto dei pani, delle brioche, delle cose. Un altro sarebbe un grande cacciatore. L'altro non so che cosa. Lui dichiarò questo. E noi cosa stiamo dichiarando sulla vita dei nostri figli? Futuro. Cosa stai dichiarando sulla vita di tuo marito? Ah, quello lì non cambierà mai, è così. È così. Mio figlio, stessa cosa. No, tu devi dichiarare, lui è già cambiato. Questo è perché poi tu guarderai avanti e dirai, oh, per fede mio marito è stato cambiato, perché io ho continuato a dichiarare, per fede mio marito, mia moglie, mio figlio è mio vicino. Alleluia, questo è per alleluia. Andate a leggere queste storie per vedere cosa bellissima Giacobbe ha detto sulla vita dei suoi figli, che poi è andato ad adempirsi. Vai, mano, prossimi, per finire. Chi dirò di più? Lui aveva citato, perché poi ho saltato un mucchio di esempi. Lui ha fatto tanti di quei esempi, perché magari tu dici così, pastore, tu hai detto solo delle cose materiali. Qui non ha parlato neanche di una cosa spirituale, perché anche essere quello che Dio ha chiamato noi per essere, e lottare per essere quello che Dio ti ha chiamato per essere, è spirituale. Voi sapevate di questo? Se Dio ti chiamò per fare una cosa e noi non la facciamo, Dio ti ha chiamato per essere quella cosa e noi non facciamo, come sarà là nel cielo? Il dono, il talento che Lui ti ha dato, che Lui ha dato a noi per essere, che ne so, un imprenditore, un infermiero, per essere un contadino, per essere anche un uomo spirituale, anche un pastore, un missionario, uno che anche donando un passaggio a una persona, uno che prende cura delle persone. Poiché il tempo mi mancherebbe per raccontare di Gideone, Barak, Sansone, Jefté, Davide, Samuele e dei profeti, perché sono tutti esempi di persone che hanno per fede fatto le cose, per fede. Vai. I quali per fede conquistarono che cosa? Conquistarono che cosa? Per fede conquistarono i regni. Praticarono la giustizia per fede ottennero l'adempimento di promesse. Chiusero le fauci del leone. Chi è che chiuse le fauci del leone per fede? Che noi conosciamo la storia. Daniel. Chi è che conquistò regni per fede? Davide. Possiamo citare anche altre persone per fede. Cioè, tu conquisti. Vai, prossimo. Spensero la violenza del fuoco per fede. Per fede scamparono al taglio della spada. Guarirono da infermità per fede. Diventarono forti per fede. In guerra, diventare forti in guerra. Misero in fuga eserciti stranieri. Alleluia. Per che cosa? Per fede. E per questo la Bibbia dice che la fede che cos'è? Sicurezza, certezza, fondamento. Perché può essere tutto questo quando tu vai nell'originale a guardare, è sostanza, è fondamento, è certezza, è sicurezza. E che cosa noi abbiamo? È più facile per noi, quando succede un problema, che stai pregando per una cosa, è più facile crollare. Parola difficile. Crollare. È più facile. Ma invece impara, quando tu stai pregando per una cosa, alzarti. Non è la fine del mondo, è rialzare e dire wow. Per fede, posso aggiungere in questa lista, noi abbiamo vinto un debito di più di 360.000 euro. Per fede sono venuta in Italia, sono stata presa, per 3 giorni dentro negli aeroporti senza mio passaporto. E sono entrata qui senza valigia, senza niente, per fede, senza conoscere nessuno, per fede. E per fede, cosa è che tu puoi fare per la tua storia, per la tua famiglia?
Amen? Pensa che cosa tu dirai per fede fra un anno. Winston sicuramente sta là già pensando, ho venduto 200 case da 5 milioni, Massimo ho chiuso dei contratti da non so quanto, la Ambra ho già venduto in negozio, Pablo ha già venduto 10 calciatori da 3 milioni ciascuno. Cos'è che tu farai per fede? A Senilda va a abitare in quella casa piena di vetro e con la piscina. Io so un po' i sogni di quasi tutti qua. Alleluia. Allora, per fede cosa farai? Per fede noi avremo un gruppo di lode che farà scala. Per fede, alleluia, no? Leo è contento. Alleluia, anche noi. Per fede noi avremo un gruppo di donne straordinarie. Noi abbiamo già, ma molto più grandi. Quindi per fede cosa farai? Allora mettiti in piedi e io voglio ti lasciare un momento per pensare. Per fede, fra un anno, cosa tu avrai? E quando succederà una cosa al contrario di quello che tu stai pregando, tu ti metti in piedi, rimani lì, è mio, mi appartiene, ce li ho. Io ho accompagnato, ragazzi, anche la battaglia di Gleason per tanti anni. E per fede finalmente Dio ha dato una cosa grande a Gleason, per fede. Alleluia. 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 E per fede voglio dire a tante persone che grazie a Dio per fede noi abbiamo comprato il nostro locale. Per fede io e Fernando abbiamo un stipendio. Alleluia. Per fede noi, alleluia. Per fede che cosa? Pensa in questo momento, qual è la cosa? Per fede io sarò guarito, per fede io sarò liberato, per fede, alleluia, per fede potrò lavorare di più in chiesa, per fede potrò dedicarmi di più al Signore, alleluia. Che cosa tu farai per fede? Per fede mi sposerò quest'anno, io no, qualcuno lì. Alleluia, Padre, grazie della tua parola. Grazie perché, alleluia Signore, grazie Gesù, grazie della tua parola che è straordinaria, meravigliosa. Grazie Signore perché per fede noi andiamo di vittoria in vittoria, per fede noi camminiamo, alleluia, vincitori, per fede noi possiamo ogni cosa in Cristo Gesù che ti fortifica, per fede Signore, alleluia, noi vinciamo il nostro avversario nel nome di Cristo Gesù, amen.